è un connubio tra le idee che ci uniscono, da una parte più Europa, il partito di Emma Bonino e Benedetto Della Vedova, dall'altra il partito paneuropeo dei giovani di Volt. Noi vogliamo dare il messaggio di un Veneto più aperto, più inclusivo, più competitivo, più innovativo, più europeo. Sanno bene che non sarà una passeggiata a sfidare il big Luca Zaia, ma portano in dote un bagaglio di valori e un progetto politico che vuole aprire il Veneto ad un modello diverso nell'economia, nell'ambiente, nelle libertà e nei diritti civili. Si definiscono liberal-democratici progressisti, la lista a sostegno di Arturo Lorenzoni, con l'obiettivo di raccogliere i voti dei veneti all'estero e quelli persi da una certa sinistra veneta. È gradito dai veneti, ma credo che non si faccia un piacere a nessuno avere una regione con una maggioranza bulgara tra il 70 e l'80%. Credo che la rappresentanza democratica di voci diverse, di contenuti politici diversi sia importante. La politica non dà spazio a nessuno, sbaglia i modi in cui si fa politica, bisogna trovare un metodo diverso e comunque applicarsi. La politica deve saper ascoltare la società. Tutto ciò che riguarda la società ci appartiene. Dobbiamo essere in grado di ascoltarla, confrontarci, come dicevo prima, e dialogare. Lista federalista, convinti sostenitori degli Stati Uniti d'Europa, un'Europa politica ma che sappia dare direttive comunitarie anche nella gestione della sanità. Tra i candidati anche un giovane italo-vietnamita, gestione europea comune dell'immigrazione, la sua proposta, ma anche una dura critica alla propaganda dell'opposizione. Per quanto riguarda i casi della ex caserma Serena, siamo davanti ad un fallimento ed è il fallimento, secondo noi, di una gestione dell'immigrazione ipocrita che tenta di trovare consenso, come quella dei decreti in sicurezza del governo Salvini, che ha tolto a tante persone che avevano la protezione umanitaria questo tipo di protezione, di conseguenza li ha tolti dai radar, li ha costretti spesso a tornare in questi centri già affollati, aggravando ancor più la situazione.